Ragazzi, da oggi sono ufficialmente un pro player, sono riuscito a superare il 14, amen! Nesta che liscia il pallone così, ma è casa? Che vedo io? Calma, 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 calma! Bello, dietro? Bello su Naldo! C'è Naldo! L'anima del meglio, mortacci tua! C'è Rush! Doppio passo romantico! Markuz! Madonna, Rush! Si è incazzato a Rushford, Rushford, Rushford! Markuz! Il tiro del terrore! Lui lo sposta di là e tu gli devi di là! Olè! Zero, tre! Bello, bello, Markuz! Che spettacolo! Questo va dritto, questo va dritto, questo mi fa drittone clamoroso! L'ep di diobble! Sto pure a piacere il culo! Guarda, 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 guarda! Guarda che roba, per i cambi di reazione vuol curto e non perdere il pallone! Bello, Neymar! Bello, Neymar! Neymarion! 1-1, cazzo! È colpito, Neymar! Mi sono mangiato un gol che... Muori in piangere alla fine, well! E niente! Perché c'è un mizzo! Niente, ragazzi! Non è script in questo momento! No! E niente! Antoine! Lep di diobble! Marcus! L'esterno di Marcus! Samanta, sono un coglione! E dai, ragazzo! Via, via! 11-1, calma! È un bel tryer donor, bro! C'è pure lo squadrone, quindi sarà tosto! Bello, Neymar! Si è girato Neymar! Si è girato! Te prego, Antoine! Lep di diobble! Qua si è maxima il best sub nel mondo, proprio! Guarda quanto è forte, guardalo! Alan! Si è maxima! Chris-man! Madonna! Se uno sgabbello non è carino è uno sgabbruto! E probabilmente sì! Bella roba! L'anima dell'imortaggio vostra! Eccola! Abbiamo preso il controvedo brutto! Madonna! Olleh! La signorina Hemp! Mortarci sua! Marcus! Dritto per dritto! La fuori aria! Madonna, Marcus! Questo c'ho contro un grosso di dal culo! Ecco il cross a cazzo! Ecco il 2 per il cross a terzo! Rimpallo! E signori! Marcus! E c'è Marcus a tu per tu, Marcus! Marcus! curious! Roxford! Il portiere dov'è? Neymar! Eh certo! Vedete, ragazzi? Comunque abbiamo fatto lo stesso tipo di gol! Stessa qualità di gol alla fine! No, ragazzi! Considerate che è tipo un possibile ripi per questo game! San Marteman! Col time at birdone! Fa cosi la dimostrazione che non sia forte! Perché sta a vincere, pensa che sta a fare impresa! Vedi? Sa partita com'è? Tu vieni giù! Per primo tiro per gol! Che game del cazzo ho coppato prima, regà! Per gioco, che rosicata Vabbè, 2-0 Vedete, regà, la differenza di game, vedete? Ah, madonna È il digno Torres Calma, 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 calma Calma, calma, calma Stiamo dietro, una centralina fuori area così E te dico, amico mio Te la prendi in del culo, amico mio Era il primo game della giornata Io mezzo anni Te la spagliamo la difesa, amico mio Questo classico squadrone Tra gli arderone, pisellone Chiar, game per 14, stiamo freschi, stiamo Eccolo, primo rimpallo marcio Yumin Sonne Fai il reverse Rashford Il tiro di esterno, cazzo Olle 13 rimpalli Vamos Non capisco perché Bernardo Silva cuore così tanto Lirua Sonne Game per 14 è tossico a livelli Che manco idiolo Se questo è proprio il classico game E ti fa smettere a giocare a sto gioco Purtroppo Squadra di pippe clamorosa Questo Tutti imbarcabili Gabriel Jesus Che è Bonucci Sonaldo Piede l'ander Culo Proviamoci Guarda questo Guarda che cazzo le colli Io a coprire il giocatore Qui che mi da segnalare il limite dell'irreale Gabriele Gesù Samoximo No Guardi 18 Ormai è nata Sì vabbè Raga Samantona Trap bro Lo script ok Ma così non c'ha veramente senso Dai ma Fuori Godo Ha acquittato Suo 0 a 0 Con nemmeno che si è mangiato per gol Che pezzo di merda Guarda Voglio venire sto a scempire Uelle Perché sta settimana Vada veramente Stavano tanto bene Uelle Ci davamo una rovina così Olle Primo rimpallo Olle Antoine Grizzu Sonaldo Piede l'Under Culo Sono rincoglionito Dai ma Piede l'Under Culo Poi lo rimpallo Non me ne frega un cazzo Non me ne frega Bello Bella merda Complimenti Antoine Le pe di di oble Mimmo Musialone Ovviamente Tirò un'altra volta E ovviamente Fa un altro gol Due te fila Ragazzi male M-14 Ho perso prima uno Che non sapeva nemmeno Tenere il joystick a mano Con una squadra Orribile Messa in modo orribile E da lì in poi Sto tiltato come la merda Volevo fare 18 E mi sto ritrovando A riservare Famanco 14 Quindi proprio Meglio che così Non c'è sta No raga Penso le perdite tutte Raga Penso che mi toccherà Quintare tutte Sono nel tilt Più totale proprio Oscuro Sonne Quartime Gol Guarda che bel pallone Neymar Mortage Tu lo si è mangiato Quello Sonaldium Vamo Quartime Buggato Cadande il culo T'ho cominciato a buggare Che è questo Ha quittato Chi te manna Chi ti manda Va te lo santo Questo Via Fuori dal cazzo Ragazzi Da oggi sono ufficialmente Un pro player Sono riuscito a superare Il 14 Amen Sugar Spettacolo Quando mi assicola Mi emoziono proprio Per giuro Spostato il portiere Due le prima Sonne Vattene Affanculo Bello Neymar Taccata il cazzo Sonaldo Porco Dio C'è I un minzion Bello Sonaldo Buono cazzo I un minzion Pari il gioco Pari il gioco Niente Hai ritirato gol C'è un minzion T'ho finito Antoine Lepedidi Oble Bello Sabata Sempre lei Cazzo Le avevi chiesto cazzo C'è un pallone Buttai Va sali Vattene affanculo Sartra vipa E segna Vattene affanculo Vattene affanculo Vattene Palletti brutti in cule Arrivederci Olle Goll orribile Piato Non so Non so più nemmeno Cosa di L'impallino I un minzion Liscio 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 di nestone Che bello A me mi è proprio casa Sta cosa Cioè Nesta che è liscio Nel pallone è così Ma è casa Che vedo io Coddio raga 14 veramente Pure la prima quella Che non c'è stata Capi in cazzo Col gioco Almeno se ci avevo fatto Oh Siala E mo segna L'85 Certo Certo Mo se sto ricordando Di segnare Fai il suo miracoloso Vittoria E raccontala Negli annali Perché sei riuscito A vincere Ma che remontata Regà Ma va solo Di mostrare all'ultimo Che quanto potrebbe essere Scriptato Sono riuscito a fare 15 In WL La peggior WL Di sempre Come va Va regà Udamente Buono Me ne frega proprio Un cazzo Premi tiltati Proprio nel tilt Totale Vai vai Vabbè La tieni buona Dai Così meno Non ci frega un cazzo Insomma manco Nei peggiori L'ipotesi Potessi calcolare E fare risultato Del genere Ripeto Posso pure scurare R9 Mero del culo Lo stesso Paris Saint Germain Che ha A Gioro Che me volevo comprare A Gioro A posto E che qua Primo se l'artimet Arbulo proprio Porco di me Non ci posso ancora Pensare per giù Dicci del Cersi Viva Schip Right Oh my god Quello che ci ha perso C'aveva questa carta qui Di do la rendifesa Quello per il game Del 14 Vai 3.85 Nel Cilling È più totale Polonia Portiere Cesni Pippone Vai Vai col Pippone L'altro workout Chi è? Ruben Dias Che spettacolo E ragazzi Per giù VL è sempre Del Fabione Dove cambiare la squadra Questa è proprio La UL del tilt finale Finale